Per celebrare adeguatamente la vigilia di Natale ho pensato a una ricetta bella, saporita, gustosa. Gli ingredienti sono molto semplici perché, a parte la base del soffritto che facciamo semplicemente con aglio, prezzemolo e un tocco di peperoncino che ci sta molto bene, i pesci di scoglio poi possono essere lo scorfano, la gallinella, il pesce prete, e qui questi tocchi di salsa che animeranno il piatto, e sarà davvero un'esperienza divertente. Passiamo subito a calare la pasta, perché come vi ho anticipato è una pasta che ha uno spessore importante, quindi ha un bel tempo di cottura. Tagliamo l'acqua, passiamo subito a preparare il fondo dove salteremo invece la nostra pasta. Olio extravergine di oliva, picchio d'aglio. La qualità della pasta in una preparazione del genere è fondamentale, quindi scegliamo sempre una pasta trafilata in bronzo, essiccata a bassa temperatura, e nel caso specifico di la De Cecco abbiamo delle caratteristiche che rendono la pasta De Cecco unica, tipo la semola a grana più grossa che, diciamo, preserva meglio la qualità del glutine. Togliamo l'aglio e aggiungiamo i ciuffi di prezzemolo e anche qualche pezzettino di gambo. Lasciamo insaporire l'olio e aggiungiamo il nostro ragù di pesce. Aggiustiamo un po' di sale e togliamo il prezzemolo. Andiamo a controllare il nostro ragù di pesce di scoglio, che invece utilizzeremo per guarnire il piatto, e aggiungiamo i pezzettini di pesce. Lasciamo insaporire la pasta in questo sughetto, aggiungiamo fuori dal fuoco del pepe nero macinato al momento e un filo d'olio extravergine. Io nel frattempo vado a condire i pezzettini di pesce, e lo faccio con del fior di sale, dell'olio e delle goccine di colatura di alici. Aggiungiamo questa salsa di pomodoro e limone al piatto, adagiamo i nostri bombardoni rigati, aggiungiamo la salsa di erbe mediterranee, in ultimo la parte cruda del pesce insaporita a dovere è pronta per prendere parte a questo balletto di sapori meravigliosi e per rendere la vostra vigilia di Natale un momento di festa anche per il palato. Buon appetito e buone feste!